In sto amaro momento che lacera il nostro coro, in sto ultimo spogo de amor, de fede al Veneto serenissimo dominio, e il gonfaeon de la serenissima repubblica ne sia de conforto, o cittadini, che a nostra condotta passada e qui ad esti ultimi tempi, rende non solo più giusto sto ato fatal, ma virtuoso, ma doveroso per noi. Savarà da noi i nostri fioi, e la storia del giorno farà savere a tutta l'Europa, che per asto ha degnamente sostenuto fino all'ultimo l'onor del Veneto gonfaeon, onorando questo ato solenne e deponendo il bagnà del nostro universal, amarissimo pianto. Sfoghemosi, cittadini, sfoghemosi pur, ma in sti nostri ultimi sentimenti, coi quai sigilliamo a nostra gloriosa carriera, corsa sotto il serenissimo Veneto governo, rivolgemosi verso sta insegna che lo rappresenta, e su ela sfoghemos il nostro dolore. Per 377 anni, e la nostra fede, e il nostro Vajor la sempre custodia, per terra e per mar, per tutto dove negaciamai sono emissi, che se stai pur quei della regione. Per 377 anni, e le nostre sostanze, e il nostro sangue, e le nostre vite, le stai sempre per ti, sa Marco, e feississimi sempre se che abbiamo reputato, ti conù, e non con ti, e sempre con ti sul mar, non siamo stai illustri e vitoriosi. Nessun con ti, n'ha visto scampar, nessun con ti, n'ha visto vinti o spaurosi. Sei tempi presenti, infeicissimi per imprevidenza, par dissension, par arbitri illegai, par vissi offendenti la natura e il gius delle genti. Non ti avesse tolto dall'Italia, par ti in perpetuo saravestai le nostre sostanze, e il sangue, la nostra vita, e piuttosto che vederti vinto e disonorata i tuoi, e il coraggio nostro, la nostra fede, se varia seppeglio sotto di ti. Ma già altro non resta da far per ti, e il nostro cor sia l'onoratissima tua tomba, e il più puro e il più gran elogio, tua elogio e nostre lacrime. Grazie. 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 Grazie.